Ciao a tutti ragazzi e bentornati sul canale ART, siamo di nuovo su Sebastian Lebrelievo e stiamo per iniziare la nostra avventura con le auto Iconic Per esempio abbiamo la... abbiamo... quante modalità sono? 1, 2, 3, 4, 5, 6, è la madonna! Va bene così dai Allora, iniziamo con la Mini Cooper S, vediamo se c'è qualche video che dobbiamo vedere, no E... niente, c'è uno stage singolo a Monte Carlo, andiamo subito Giustamente, tanto per non farci mancare niente, la prima gara con le Mini è di notte Che due palle però ragazzi, queste gare di notte, vabbè, mettiamo velocemente appunto la macchina Eppure è una gara lunga E vabbè E metti più freno a mano, che cazzo, una femminuccia Andiamo va 3, 2, 1, vai! 50, destra 6, per destra 4 più, 40 Destra 6, per destra 2, in sinistra 5 Destra 6, per sinistra 5, lunga Destra 5, più, per sinistra 5, più, in destra 4, più, in sinistra 4, più Attenzione, dosso, in sinistra 5, più, in destra 5, più, lunga 50 Sinistra 6, apre lunga, per destra 6, più, molto lunga Sinistra 5, per destra 5, più, in sinistra 3 Per destra 4, non tagliare Sinistra 6, lunga, 70 Vabbè, ma non tagliare, ma Stai al centro Sinistra 3, in destra 2, in sinistra 2 Destra 5, su, dosso Attenzione, sinistra 3, per destra 2, meno, in sinistra 2, 100 Pisco di freno a mano Attenzione, dosso, in sinistra 4, più Come leggero il volante a sta macchina Destra 5, molto lunga, per sinistra 5, più, 40 Sinistra 5, più, in destra 5, 40 Attenzione, sinistra 6, in sinistra 3, meno, lunga, non tagliare Destra 2, per sinistra 6, lunga, chiude 3 Attenzione, destra 5, meno, in sinistra 3, più, in destra 4, più Per sinistra 5 Destra 5, più, 40 Attenzione, dosso, in destra 3, non tagliare, chiude Sinistra 6, in destra 5, in sinistra 3, più, in sinistra 3 Il dosso ci ha fregato, torniamo un attimo indietro Sinistra 6, in destra 5, in sinistra 3, lunga, 40 Destra 6, per sinistra 5, per sinistra 3, più, in destra 2, più Sinistra 4, 40 Destra 6, 40 Destra 6, 40 Destra 5, in sinistra 5, per dos, in destra 6, 80 Sinistra 6, più, in dosso salta, in destra 5, per sinistra 3 Oh, cazzo, c'è quel vialetto al lato della pista che ci porta fuori sempre Sinistra 6, più, in dosso salta, in destra 5, per sinistra 3 Per sinistra 4, più, 70 Sinistra 5, più, 40 Destra 6, più, lunga, in sinistra 5, per destra 5, lunga Sinistra 5, per destra 6, 60 Sinistra 5, più, 100 Destra 6, chiude, per sinistra 5, lunga, 60 Chiude Destra 5, 80 Destra 6, attenzione, in dosso, in sinistra 4, più, 90 Sinistra 3, più, per destra 2, in sinistra 3 Destra 5, in sinistra 6, 40 Palo Mortacci Destra 5, in sinistra 6, 40 Attenzione, destra 2, più, per sinistra 4 Per destra 5, 100 Sinistra 6, molto lunga, chiude il sudosso, per sinistra 6 Sinistra 2, per destra 6, più, per destra 2, chiude Per destra 5, per sinistra 5, per sinistra 3, in destra 4, chiude il sudosso, per destra 2 E tienila Cazzo Non posso mettere un minimo di freno a mano Per destra 5, per sinistra 3, in destra 4, chiude il sudosso, per destra 2 Destra 5, più, per destra 3, per sinistra 4 Attenzione, destra 3, per sinistra 4, lunga, per destra 6, più Per sinistra 3, per destra 3, in sinistra 4 Destra 6, sinistra 6, destra 5, in sinistra 4, in destra 3, sudosso Sinistra 3, più lunga, per destra 4, non taglio Siamo in vantaggio, dai, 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 dai Non taglio Sinistra 6, in destra 6, per sinistra 3, chiude Però dimmi il muretto all'esterno, bastardo Tu mi vuoi far andare a sbatte, scusa Cazzo Sinistra 3, chiude Destra 2, per sinistra 5, per destra 5, più Destra 5, in sinistra 2, meno, per destra 3, per sinistra 4 Per destra 6, più, per sinistra 5, in destra 3 Sinistra 5, destra 5, su dosso Dosso non me lo dici, giustamente Figlio di una bottana Sinistra 5, destra 5, su dosso, in sinistra 5, per destra 4, più Per destra 6, per sinistra 4, lunga, 40 E vabbè, dai, però, che cazzo Per destra 6, per sinistra 4, lunga, 40 Destra 6, per sinistra 5, chiude Destra 4, più, per sinistra 4 Come cazzo ho fatto a prendere il power, raga? Vabbè Per destra 2, per sinistra 4, 80 Bello Destra 6, più, lunga, in sinistra 6, più, 40 Sinistra 5, più, 40 Sinistra 5, per destra 4, più, apre, per destra 5, più, 40 Sinistra 5, per sinistra 5, meno, per destra 6, 50 Attenzione, sinistra 2, meno, non tagliare Per destra 2, più, in sinistra 3 E gira Cioè, comunque, ragazzi, il fatto che queste macchine abbia, eh Il fatto che questa macchine abbia 6 marce è assurdo Destra 6, 50 Sinistra 5, in destra 5, per destra 5, meno, 6 E mi dà il settore rosso Cazzo, ho sbagliato marcia Minchia Alla fine E' un mortaccio Non si vede più niente Dai a bomba A bomba Ma dai Che non l'ho preso il muro E vabbè Si siamo imputtanati la tappa Agli ultimi metri Bella cagata che ho fatto Quarto Vabbè ragazzi Questo me lo rifaccio da solo Vediamo qual è l'interno Ranman 2 Sulla neve Ho dovuto abbassare un po' la difficoltà E mettere questa inquadratura Perché Onestamente non era fattibile Avevo 24 secondi di svantaggio Alla fine della tappa Qua dalla quarta mettiamo direttamente la sesta Comunque la quinta Questa macchina è inesistente Anzi In realtà non dovrebbe proprio esistere Però L'hanno messa Dosso per sinistra 6 Per destra 5 Molto lunga 100 Destra 6 Per sinistra 5 Chiuse 50 Eh cazzo Allora in realtà io la registrazione di questa gara l'avevo già fatta Solo che Per un problema X Che onestamente non vi so spiegare La playstation non l'ha registrata Destra 4 Lunga Per sinistra 3 Più Lunga Chiude Destra 3 Lunga Chiude Destra 3 Più Chiude Stiamo comunque in ritardo La difficoltà è su media Destra 6 Chiude 50 Destra 4 Lunga Chiude Sinistra 5 Lunga 60 Destra 6 Chiude 4 350 E dai Forza Lunghissimo rettilineo Giustamente ci ha fottuto la destra 6 Io non lo so veramente comunque ragazzi Vai vai a bomba Sinistra 5 su dosso per dosso 80 Sinistra 5 Meno 40 Sinistra 5 Chiude 90 Meno 2 Dai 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 Sinistra 6 Più 90 Sinistra 4 Più Chiude 90 Destra 4 Più Su dosso 100 Dosso 50 Mamma mia Pizzico di freno a mano con le ruote Con le macchine a trazione anteriore Non guasta mai 150 Sinistra 5 Meno Lunga Su dosso 60 Occhio qui Cazzo il palo Vaffanculo E porca vacaccia Il palo l'abbiamo preso uguale Dosso in sinistra 5 70 Attenzione Destra 3 Meno 90 Eh albero Un momento Attenzione Destra 3 Meno 90 Dai Frena a mano Vai A bomba Benissimo Abbiamo perso tutto Ecco Appunto Accelera che c'è il rettilineo 4 più 100 Destra 6 90 Mamma mia Ho corretto col freno a mano Ha funzionato Incredibilmente Sinistra 6 Chiude 3 260 Lasciamo la terza E mettiamo la seconda Adesso Vai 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 Dosso salta 40 Il problema di sta macchina È che è lenta Le tappe durano un'eternità Oh gira dall'altra parte Maledetta Attenzione Destra 2 Chiude Per Sinistra 6 Più 50 Destra 2 Chiude Mettiamolo il freno a mano Massi Fa niente Abbiamo preso un po' il muretto Chi se ne frega Più 3 Ragazzi Più 3 Ma non è possibile Con difficoltà al media E gira Abbiamo preso un po' cattiva Attenzione Destra 5 Più Stringi Sinistra 5 Più Sinistra 5 Sinistra 5 Meno Per Sinistra 5 Meno Eh Ho sbagliato qui Ho sbagliato io Perché Ho tolto un attimo il gas La macchina ha ripreso aderenza Dai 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 Sinistra 5 Lunga per Destra 5 Meno 40 Sinistra 5 Lunga Chiude 40 Occhio al vialetto Mamma mia Mortacci Ci siamo finiti Uguale Porca Puttana Vediamo Ce la facciamo Tornare indietro Eh no Credo proprio di no Però mi sa Che ce la facciamo Rientrare in pista Vai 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 Eh ho fatto Non vedo le curve ragazzi Quando c'è la neve È difficilissimo Vabbè Vediamo come siamo arrivati Massimo me la faccio da solo Ah Abbiamo fatto l'oro Grande Di un secondo Va bene Vediamo qual è la prossima tappa Facciamo l'ultimo E poi Ci lasciamo Perché se no Il video dura un'eternità 8 minuti per tappa Non sono pochi Dai Adesso mi farà vedere Ovviamente La classifica mondiale Allora Iconic Cooper England Scusa Sì England Finland Sì Sì Si può fare Però sempre 10.000 metri Cazzo Ma una tappa corta No eh Chiude Vacca puttana Va bene così Va bene così Dai dai che la riprendiamo Dai dai che la riprendiamo Abbiamo ripresa Che culo Vai vai Accelera Mini Un secondo di vantaggio Occhio Dai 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 A bomba Mettiamo la sesta Scusate un attimo Ok No niente la cuffia si imbrogliava con Freniamo Va bene così Riprendiamola Riprendiamola Va bene così Dicevo il cavetto della cuffia si impallava con la mano mentre giravo il volante L'ho spostato leggermente Dalla quarta alla sesta perché la quinta ugualmente non esiste Occhio Ok Rimbalza come se non ci fosse un domani stamattina Ecco per l'appunto è rimbalzata Porco cane Ma se io tipo qua freno E metto la terza Che succede Più tranquilla E gira Per sinistra 6 In destra 6 più Per destra 3 più In destra 4 su dosso salta Per destra 5 lunga 50 Eeeh no il dosso ci ha portato via la macchina Vaffan cupola Ho provato a correggere con un po' di freno a mano però Non c'è stato verso Ok va bene così Sinistra 5 per dosso salta In destra 6 50 Dosso salta per sinistra 6 più Destra 6 in destra 3 su dosso salta lunga 40 Sinistra 5 lunga chiude 40 Sinistra 4 apre su dosso 80 Dentra 4 molto lunga per dosso salta Dai Ho preso il palo Fa niente Sinistra 6 lunga chiude in destra 4 Più 6 ragazzi Ma che cazzo è? Non so guidare la mini Attenzione sinistra 3 su dosso salta Eh stavolta Ho fatto una cagata abnorme Sinistra 4 in destra 5 Destra 6 più 6 Sinistra su dosso salta 70 Dosso salta in destra 6 60 Attenzione Dosso per dosso salta In destra 6 meno In sinistra 6 meno su dosso salta Destra 4 su dosso salta Per sinistra 6 Paccalo già Cioè avete visto ragazzi Bastardi Mi hanno messo la curva subito dopo il dosso Destra 4 su dosso salta Per sinistra 6 Eh l'abbiamo preso uguale Macchina distrutta Mortacci Mi fai il rewind? Riusciamo a fare il rewind? Dai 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 Vediamo un po' Eh no siamo volati troppo in alto Se io tipo però faccio così Successo niente Destra 6 su dosso In sinistra 6 Chiude su dosso 50 Sinistra 6 chiude su dosso Salta in sinistra 6 su dosso Destra 4 più su dosso salta Non ho capito Perché ho girato verso destra Destra 4 più su dosso salta Per dosso salta Eh vabbè raga però sta pista È un puttanaio Ho finito in flashback Destra 6 su dosso per dosso salta In sinistra 5 su dosso Destra 6 lunga su dosso In sinistra 5 più Per destra 6 su dosso salta Sinistra 5 più per sinistra 5 In destra 4 40 Sinistra 5 per dosso salta 90 Attenzione Destra 6 per dosso salta In dosso salta Destra 3 lunga su dosso 70 Sinistra 6 130 Ce ne abbiamo un altro ancora Dicevo non è impossibile che il circuito Un po' trae In inganno E soprattutto La difficoltà dell'intelligenza artificiale È qualcosa di sproporzionato Certe volte Sotto salta per destra 6 90 Sinistra 5 per destra 6 più su dosso salta In sinistra 4 meno su dosso salta 50 Cioè è un po' come FIFA Si mette difficoltà media Ed è troppo facile alla fine Si mette difficoltà difficile Ed è impossibile Destra 6 per dosso salta In sinistra 5 In sinistra 6 più su dosso 40 Vabbè abbiamo finito i flashback Sì Con questa inquadratura fa cagare Per la mini Meglio questa Sinistra 5 lunga 140 Sinistra 5 50 Sinistra 5 Stanno sti cazzo di bialetti Che Mi fanno andare in tilt Abbiamo finito Ok ragazzi Comunque L'episodio lo concludiamo qui Adesso mi rifaccio sta prova Magari a medio Noi ci vediamo Nel prossimo episodio Sperando che le prove Siano leggermente Meno noiose E meno lunghe Soprattutto Ciao a tutti Ciao a tutti Soprattutto Soprattutto Meno noi suoi Soprattutto A jeśli Soprattutto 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 Soprattutto